E ora la parola all'avvocato Morosini. Grazie a lei. Buonasera a tutti, benvenuti a questa nostra riunione. Io sono convinto che tutti abbiamo la sensazione, si sente? Poco, bisogna alzare allora. Si sente niente. Voce. L'operazione scassa. Le idee sono molte, la voce è provato? No, niente. Vabbè. Forse il bilancio Sabotaggio. Sabotaggio sì, per uno che ha la voce bianca come la mia. Va bene, comunque lo spirito mi aiuterà. Sono convinto che tutti voi, tutti noi abbiamo la percezione che quello che sta accadendo in questi giorni è un qualcosa di insperato e qualcosa di veramente straordinario. Era insperato perché stiamo vivendo una cosa paradossale, stiamo vivendo un momento di non democrazia da un lato delle istituzioni, con un governo tecnico che è più politico degli altri perché per rubare lo si chiama tecnico, ma fa provvedimenti politici che mai nessun candidato ed eletto dal popolo avrebbe potuto fare. Ci sta privando del primo elemento, dell'aria del vivere insieme, che è la democrazia. Ed è privandoci dell'aria della democrazia che ci si priva anche dell'aria della vita economica di un paese. Siamo in recessione, siamo in una situazione di grande difficoltà, abbiamo le imprese che chiudono, imprenditori e lavoratori che si suicidano senza distinzione dei ruoli e delle posizioni, abbiamo l'economia che è fallimentare. Andate nelle nostre zone industriali e vedete che cosa sta accadendo: vendersi o chiuso o le erbacce già alte che laddove non c'è il cartello parlano da sole. Perché vedete, non pensiate che siamo venuti a raccontarvi una favola stasera. Se c'è un partito, un movimento meglio, chiedo scusa, che parla di indipendenza, è perché chi ha gli occhi e chi è nella realtà come riteniamo lo siamo noi e come lo siete voi se siete venuti stasera, è perché vediamo queste cose. Quindi quando si parla di indipendenza non ci sono dei facinorosi o fantasiosi che hanno fatto qualcosa perché non sapevano come passare il tempo. Avete della gente impegnata nel lavoro, nella vita, nei sacrifici quotidiani, che ha capito che bisogna dare una risposta politica nuova in questo stagno italiano, nell'Italia ormai morente. Quindi è partendo dalla realtà che nasce un progetto di indipendenza. Quello è l'obiettivo, l'indipendenza. Lo strumento si chiama autodeterminazione. Questi sono i binari sui quali dobbiamo porci in questo periodo. E guardate che ognuno di voi deve essere orgoglioso di sentire che c'è la possibilità di uscire da una situazione che è devastante per noi e per i nostri figli. Ci hanno rubato le speranze di oggi e ci hanno privati del futuro cui avremmo diritto. Non c'è più alcuna possibilità di dare a Roma il nostro consenso per gestire una sovranità che dobbiamo esercitare noi sul nostro territorio. Ne abbiamo il diritto e stasera cercherò di dirlo. E guardate che il nostro grido stasera non è soltanto a fratte di questa bella comunità della Padovana, è un po' in tutto il mondo. Nel Veneto stasera il nostro segretario Ludovico Pizzati è stato chiamato d'urgenza a un altro incontro riservato con imprenditori, con gente che vuol sapere. Si è svegliato un mondo in una settimana, si è fatta più attività politica in questi 7 giorni che nei 2 anni e mezzo del nostro presidente Luca Zaia, che col potere che ha l'ha lasciato là, come nella parabola dei talenti di cui parla il Vangelo, li ha lasciati là e non li ha coltivati. Non li ha coltivati.
abbiamo portato in regione la Vanga per dissotterrare quel potere che gli abbiamo dato e che in modo ignominioso, con pusillanimità o incapacità al tempo stesso, non ha saputo gestire in questi 2 anni e mezzo. Dovrebbe dimettere. La nostra è la Vanga della volontà, perché, come diceva Gianluca, non abbiamo rappresentanza in Consiglio regionale, ma stiamo facendo più politica di 60 poltronieri che pensano di fare sono terrorizzati, sono andati, hanno detto, erano preoccupati. Sapete il buon Clodovaldo Ruffato, vostro concittadino, cosa ha detto a Gianluca, a Ludovico e a Luca? Gli ha detto subito, quasi a spogliarsene della responsabilità, e l'ha fatto con certa anche dignità, perché l'uomo ha avuto anche il coraggio di venire qui stasera, e noi apprezziamo questo e speriamo che anche gli altri si mettano in fila. Ebbene, gli ha detto, ragazzi, tenete, questo è il parere dell'ufficio legale. Ma voi pensate che il vostro consenso elettorale possa essere delegato a un gruppetto di avvocati pagati dalla regione che, come sapete, non possono che dare una risposta tecnica e quindi avulsa dalla responsabilità politica? Noi abbiamo portato in regione la Vanga per dissotterrare i talenti. La regione la occuperemo noi con le nostre idee. Hanno paura della nostra iniziativa, temono la nostra determinazione. E sapete che cosa temono? Temono soprattutto, come ha detto il Presidente, l'ha scritto anche il Gazzettino oggi, ne ha fatto perfino un comunicato Ruffato, temono la profondità del nostro argomentare. La profondità. Ma vi rendete conto? La profondità temono. Hanno capito che non si può non dare una risposta concreta a problemi concreti che la nostra gente vive. E poi, tanto per darvi un po' di forza in più, che già io la sento, l'avete, ma in questi giorni, oggi stesso e ieri, l'altro ieri, sono accaduti 2-3 fatti straordinari, impensabili, ignorati anche dalla stampa e dalla televisione, perché hanno paura di questo, perché temono di essere spazzati tutti. La Catalogna, una regione che assomiglia tantissimo al Veneto e, credetemi, ha minori titoli di storia, senza offendere i catalani, minori titoli di economia, minori titoli identitari. Ve ne dico solo un dato: i catalani che parlavano il catalano nel 1998, quando hanno fatto la risoluzione uguale alla mia, alla quale io ho attinto per fare la mia risoluzione 42, erano il 20% che parlava catalano. Oggi in Catalogna la lingua ufficiale nelle università, nelle scuole, negli uffici pubblici è il catalano, quindi anche l'identità si può recuperare, anche quella. E quindi i catalani, che passo dopo passo hanno fatto una conquista prima di specialità e poi adesso parlano come noi soltanto di sovranità e di indipendenza. Hanno portato in piazza chi dice 1,5 milioni, chi dice 2, ma io sarei stupefatto anche se fossero stati solo 500.000. Vi rendete conto? Un catalano su 4 in piazza a protestare e a gioire, anzi a rivendicare l'indipendenza. Quindi una realtà analoga alla nostra, meno potente della nostra dal punto di vista identitario ed economico, che sta facendo il nostro stesso percorso. E lo slogan loro, invito i miei dirigenti del partito, dobbiamo farlo nostro. E sapete qual era il loro slogan? L'Europa ha un nuovo Stato, 2 punti, Catalogna. Noi diremo l'Europa ha un nuovo Stato, 2 punti, il Veneto. E questo lo ha capito bene l'intero Consiglio regionale. E vi dirò poi, l'altro esempio qual è? L'altro esempio è quello della Scozia, che avrà tra pochi mesi, a fine mese, un evento importante, a novembre un secondo, ma soprattutto avrà l'anno prossimo un referendum per l'indipendenza.
il cui esito è praticamente scontato, quindi è pacifico, è acquisito, è un dato storico di cui si sa già che vi sarà la conclamazione l'anno prossimo, perché il consenso c'è già al Parlamento, perché hanno avuto l'anno scorso 69 deputati su 120, quindi hanno già un governo che è indipendentista, l'anno prossimo devono solo celebrare il momento finale del loro percorso indipendentista. Ma c'è di più ancora, oltre alla Catalogna e alla Scozia, che sono realtà simili alla nostra. Oggi il Presidente della Commissione europea, Manuel Barroso, rispondendo a delle interrogazioni che sono state fatte, ha formulato una dichiarazione che dice: ne usciamo in Europa soltanto se faremo la federazione non degli Stati, delle nazioni dell'ONU. E quando ha detto nazioni ha precisato che si riferiva alle nazioni nel senso che intendiamo noi e che conosce bene lui, perché Portogallo e Spagna sono molto vicini. Nessuno nega che i catalani o i baschi, per esempio, siano due nazioni distinte da quello che è il popolo spagnolo, e credo che ci sia pochi che hanno il coraggio di dire che la realtà veneta, la nazione veneta, non abbia una propria identità storica, non abbia un proprio titolo, ed è quello che cercherò di spiegarvi, per dimostrare che al di là del parere dell'ufficio legale, tra l'altro di brave persone, alle quali non ho nulla da replicare, se non quello che mi dicevano i preti. Io ho studiato dai preti. I preti dicevano: non dire mai la bugia, ma usa quando puoi la reticenza. Bene, loro sono stati reticenti, cioè non hanno detto tutta la verità, o non hanno avuto il coraggio, e non è il loro mestiere andare oltre, perché l'atto è politico. Non ci facciamo noi ingabbiare da un parere legale che dice che tecnicamente la partita del referendum è una partita che non si può fare. Perché? Perché se io ti do le carte senza gli assi, non potrai mai vincere la partita dove serve l'asso. E loro ci danno delle carte che non sono complete. Cosa voglio dire? Se noi ragioniamo nei limiti del perimetro della legalità italiana, io come legale farei lo stesso parere che ha dato l'ufficio legale. E quindi se ti pongono un quesito stretto e formulato in quel modo, la risposta non può che essere quella. Si può, nei limiti delle norme costituzionali e italiane, fare un referendum di indipendenza? No, ma non si arriva neanche a attendere la risposta. Ma allora chiedetevi voi, e mi chiedo io insieme a voi, perché c'è stato tanto fermento a fronte di questa nostra iniziativa, se si sapeva già che la risposta era negativa? Perché hanno tutti la consapevolezza, perché lo percepiscono dai contatti con la gente, che il problema non è legale, non è del parere legale, il problema è politico. D'altronde, me l'hanno insegnato a scuola nei rudimenti all'università, la politica non è nient'altro che la premessa con la quale si esprime un consenso che darà vita poi a dei passaggi di legalità, se no la legalità è autoreferenziale, chi ha il potere ha la legalità e gli altri non contano nulla. No, se il popolo è sovrano è evidente che attraverso la volontà del popolo si determinano delle decisioni collettive democraticamente e la decisione collettiva produce un atto normativo. Ecco quindi che la legalità, se non ha una linea di interruzione col consenso popolare, è una legalità. Se è autoreferenziale non è più legalità. Ma è ovvio questo, l'abbiamo capito. Allora, qual è la nostra osservazione? Non è che noi abbiamo delle fantasiose controteorie, abbiamo una veduta non reticente sulla questione della legalità, abbiamo un orizzonte più ampio, abbiamo una consapevolezza che il diritto non è soltanto quello che è scritto nella Carta Costituzionale italiana, che noi rispettiamo. Ecco, questo ci differenzia, apro una parentesi, rispetto ad altre velleità o movimenti. Non ci sentirete mai parlare male della bandiera italiana o di bruciarla. Se sentite qualcuno che brucia o vuole bruciare la bandiera italiana, non è con noi. Noi batteremo l'Italia utilizzando quella legalità che l'Italia da 50 anni sta violando a tutti i livelli. Questa è la nostra forza, non l'idiozia di andare a fischiare un Presidente della Repubblica che non ci interessa o di bruciare la bandiera italiana.
Io onorerò la bandiera italiana come il territorio italiano, ma non darò mai, e su questo lotterò finché ho energie, perché l'esercizio del titolo sovrano, del potere sovrano, quindi della decisione delle cose che riguardano il mio territorio, sia affidato a Roma. Roma non deve più comandare nulla nel Veneto. Qual è il ragionamento che facciamo noi? Il ragionamento non è di stretta costituzionalità interna, perché tra l'altro l'hanno detto illustri costituzionalisti, ma offriremo anche del materiale prossimamente per capire meglio la cosa. La questione dal punto di vista interno è una questione chiusa, ovviamente, perché la Costituzione italiana è una Costituzione rigida e, come dicevo prima, è una Costituzione tradita dalle stesse istituzioni italiane. L'ho detto in più occasioni, non voglio fare riferimenti, cito uno perché è l'esempio più clamoroso, perché lo pagate tutti voi, perché se siete venuti in macchina avete pagato un obolo che è illegittimo, perché la Costituzione ha un principio, l'articolo 53, non dimenticatevelo, quello della tassazione in base a un criterio che è quello della capacità contributiva. Quando vi mettono su un litro di benzina, vi mettono €1 di tasse, è chiaro che la capacità contributiva l'hanno cestinata 100 volte, calpestata 1000 e tradita. Dobbiamo avere l'indipendenza, è costruita su queste responsabilità, su queste consapevolezze, sulla conoscenza della realtà, che non si supera con le fantasiose alchimie di pseudo interventi economici alla Monti o alla Tremonti o a quello che verrà dopo di Monti. Non cambieranno nulla. Il debito pubblico italiano sembra che lo risolvano con vendendo questo, vendendo quello. Non si risolverà. Noi nel Veneto non abbiamo contribuito in nulla al debito pubblico italiano, anzi abbiamo un credito pubblico che è dato dal residuo fiscale, 20 miliardi all'anno, più gli 8 che paghiamo di interessi per il debito pubblico che hanno fatto gli altri, 28 miliardi all'anno. Lo dicevo l'altra sera in televisione, ma vi rendete conto che il giorno dopo che abbiamo l'indipendenza, con 28 miliardi di euro, non milioni, miliardi di euro, cambia la vita immediatamente nel giro di 30 giorni di tutto il Veneto, di 30 giorni, non di 3 anni, di 30 giorni, il tempo di spenderli. Il tempo di spenderli, anche il peggiore amministratore che noi avessimo a incaricare di governare il territorio sarebbe un eccezionale personaggio da lodare, perché farebbe meglio della marmaglia italiana. Allora, vedete, su questa cosa noi a che cosa ci richiamiamo? Sarò breve. Ci richiamiamo al diritto internazionale. Il diritto internazionale che cosa c'entra con l'Italia? C'entra per tanti motivi. Allora, innanzitutto, una delle cose che ha detto Barroso, che probabilmente non vi è sfuggita a voi, è quella che le questioni che riguardano l'autodeterminazione dei popoli, la rivendicazione di libertà, ha detto Barroso, Presidente della Commissione europea, si devono risolvere ricorrendo agli istituti del diritto internazionale, riconoscendo quindi che nelle istituzioni europee, nelle norme europee non c'è la risposta, non c'è la risposta, avremo solo un interlocutore, ma la risposta l'abbiamo ricorrendo alle norme internazionali. Il fatto che Barroso l'abbia riconosciuto ci dà la conferma che siamo sulla strada giusta. Allora, quali sono queste norme di diritto internazionale? E si può accedere ad invocare le norme di diritto internazionale? Io vi dico, l'Italia ha o non ha aderito e sottoscritto alla Carta dell'ONU? Sì che ha aderito. Che cosa dice la Carta dell'ONU? La Carta dell'ONU dice che tutti i popoli hanno diritto all'autodeterminazione, e poi lo vedremo. Lo dice in 2 passaggi e lo dice anche in un comma dove invita gli Stati ad adoperarsi affinché questo diritto possa essere garantito e tutelato. Quindi non solo c'è un'affermazione di principio, ma c'è anche l'obbligo agli Stati aderenti di adoperarsi perché sia garantito e tutelato. E questo è un punto
estremamente importante. Ma l'Italia ha fatto di più, perché quando si sottoscrivono degli atti, gli italiani firmano tutto, poi non mantengono nessun impegno, ma firmano tutto. Nel 1966, il 12 dicembre, anzi il 19 poi è stata approvata, il 16 è stata adottata, il 19 è stata pubblicata e resa esecutiva, dicembre 1966 sono stati approvati dei patti a New York relativi ai diritti civili e politici dei cittadini e delle nazioni. Sono due distinti patti, uno per i singoli e uno per le nazioni. Quel patto molto importante, un documento che tutti dovrebbero conoscere, anzi vi invito, se comprate o andate in libreria e vedete un qualsiasi codice civile, penale o delle procedure, voi troverete che all'inizio, e quindi capite l'importanza di questo documento, dopo aver riportato la Costituzione, perché tutti i codici prima del testo del codice relativo portano la Costituzione, portano anche i patti di New York. Quindi capite che se li inseriscono anche nei nostri codici vuol dire che sono di utilità e sono diritto cogente, cioè vuol dire diritto immediatamente applicabile. Questo l'ha detto anche la Cassazione italiana in varie occasioni, quindi è una cosa scontata e pacifica. I patti New York ribadiscono ulteriormente il diritto all'autodeterminazione dei popoli. Poi ci sono dei vari accordi, quello di Helsinki, l'atto di Algeri, ci sono parecchi atti internazionali che riaffermano questo diritto. Allora, il punto è, se l'Italia ha ratificato nel 1977 anche il patto New York, e se l'Italia aveva aderito ancora prima alla Carta delle Nazioni Unite, questo diritto che è così chiaro che l'Italia dovrebbe tutelare, perché gli italiani non vogliono che sia riconosciuto a noi? Perché dicono che nel nostro ordinamento non è previsto. È vero, io non nego mica, è vero, non c'è una norma che lo prevede, ma c'è una norma nella Costituzione che apre la porta, che è l'articolo 10, che l'Italia si conforma alle norme del diritto internazionale generalmente riconosciute e approvate, a maggior ragione se approvate. Quindi l'Italia fa proprie quelle norme, sia in un testo costituzionale, l'articolo 10, sia nella legge di approvazione e di adozione del patto di New York. Quindi dal punto di vista normativo siamo ampiamente tutelati, cioè siamo in una botte di ferro. Allora come cercano di fregarci? Perché sapete che in Italia la legge va interpretata per gli amici e applicata pesantemente per chi ti sta dall'altra parte. Come cercano di fregarci? Cercano di fregarci con una serie di furbate, e la principale è questa. Dice, ma sai, il diritto d'autodeterminazione sì, l'abbiamo riconosciuto, è vero, no? Ignorano l'articolo 10 della Costituzione, non citateglielo, perché se lo dimenticano, anche se parlate con giuristi, ma chissà, non c'entra in questo caso. Ma l'obiezione principale, che è quella che per loro appare risolvente, riguarda il fatto che secondo loro il diritto all'autodeterminazione di cui si parla nella Carta dell'ONU e nei patti di New York riguarderebbe i popoli ex colonizzati, oggi ex, all'epoca colonizzati. Allora, qui offriremo argomentazioni adeguate, c'è una marea di giuristi che la pensa esattamente l'opposto, ma io voglio che al di là dell'argomentazione giuridica voi pensiate una cosa. Mettiamo il Veneto in comparazione con una delle ex colonie e analizziamo le due realtà assieme. Guardate che sfida gli lancio. Allora, che cosa erano le ex colonie che hanno diritto a rivendicare il diritto all'autodeterminazione? E che cos'è il Veneto per rivendicare il diritto all'autodeterminazione? Allora, col massimo rispetto, mi scuseranno gli esperti se c'è qualcuno, della sintesi, però voglio essere chiaro. Allora, le ex colonie sono delle comunità che sono insediate in un certo territorio, erano insediate in un certo territorio, che avevano una loro identità specifica, magari parlavano una loro lingua locale, che avevano una loro economia, di solito di autosussistenza o comunque non rilevante, in sostanza che vivevano tranquilli più o meno in un certo territorio da un lasso di tempo abbastanza lungo e che erano diversi, distinti dai popoli, dalle comunità, diciamo, che gli stavano intorno. Queste le comunità ex coloniali. Ok? Queste sono state occupate, quindi sono diventate colonie proprio perché non avevano
non avevano un proprio ordinamento sovrano, avevano un minimo di organizzazione quasi tribale, per lo più spontanea, diciamo, da rispettare però. Le grandi potenze, la Francia, l'Algeria, no? l'Inghilterra, non ne parliamo, la Gran Bretagna, non ne parliamo, nell'Oriente, in Cambogia, insomma, hanno praticamente occupato, hanno colonizzato questi territori. La Carta delle Nazioni Unite e i patti poi hanno consentito di dire no, queste comunità hanno il diritto di autodeterminarsi, cioè di governarsi da sole. Allora vi chiedo, se questa è la storia di queste comunità, noi, il Veneto, ma a me vengono i brividi perfino a dirlo, quasi mi vergogno, eravamo una comunità di dispersi tra le campagne di questo territorio. Ragazzi, questo era un territorio che si è autogovernato, nel senso che ha avuto la propria esclusiva sovranità, quindi ha fatto le proprie, ed era una repubblica rispettata, conosciuta in tutto il mondo per 1100 anni, non una comunità vagamente identificabile. Il popolo veneto esisteva organizzato in modo diciamo completo, con un ordinamento proprio, vuol dire si dava delle proprie leggi, chi violava le leggi veniva punito sul piano penale, chi aveva problemi nei rapporti civili aveva delle discipline per dirimere le controversie civili, cioè aveva un ordinamento, vuol dire uno Stato, vuol dire una realtà organizzata per 1100 anni. Questo popolo, per le vicende che sapete, il 12 maggio 1797, il tremendo giorno del 12, come è ricordato, il 12 maggio appunto, ha dovuto cedere alla violenza, alla furbizia, alla mascalzonaggine di un personaggio che il mio amico Ivone Cacciavilani qualifica l'infame, a volte non cita neanche il nome e il cognome, dice l'infame, intendendo Napoleone Bonaparte, e ovviamente ha terminato 1100 anni di esperienza sovrana di indipendenza, 1100 anni. Allora vi chiedo, questa realtà che vi ho descritto, un ordinamento sovrano e indipendente per 1100 anni, ha meno diritti oggi, visto che ha ancora una propria identità, ha un'economia riconosciuta in tutto il mondo, ha anche una propria lingua, ha una situazione sociale omogenea abbastanza, abbiamo un contesto che è tipico dello Stato, tipico di una nazione, ha meno diritti di una comunità coloniale? Se mi dicono di sì, io mi metto a ridere, perché non è pensabile che possa tenere una tesi del genere. Se allora le comunità colonizzate avevano diritto di rivendicare l'autodeterminazione e quindi diventare sovrani, io credo noi ne abbiamo in rapporto a loro 1 a 100, noi abbiamo 100 volte di più. È un argomento banale, se volete, perché sono i fatti che conducono. Poi l'altra cosa che ho detto più volte, nel 1866, per aggregare il nostro territorio, il nostro popolo all'Italia, noi siamo entrati 5 anni dopo, come sapete, no? L'anno scorso hanno festeggiato i 150 anni, loro, i nostri erano 145. Perché siamo entrati 5 anni dopo? Perché ci sono stati dei problemini e comunque non ci hanno occupato con un'azione militare o si sono impadroniti del governo del territorio con dei provvedimenti amministrativi, un'ordinanza, un qualcosa, un atto d'autorità. No, hanno dovuto chiedere alla popolazione con un plebiscito che sappiamo è una burla, come ha detto Montanelli, insomma, che non tiene, ma non ha importanza. Hanno dovuto chiedere ai veneti se volevano aderire. Che cosa significa questo? Quante volte l'ho detto, non mi stancherò mai. Vuol dire una cosa importantissima, a me del risultato non me ne frega niente, anche se mi dispiace, ma sostanzialmente a distanza di 145 anni non me ne frega niente. La cosa d'oro che vale tutto, che è la chiave che vi consente di capire, è che hanno dovuto chiedere a un soggetto che aveva riconosciuta nella diplomazia internazionale di allora una propria identità, cioè era riconosciuto come popolo. E come avrebbero potuto fare diversamente, visto che era stato, che si era autogovernato, che era stato indipendente, che era una repubblica stimata serenissima, qualificata serenissima per la solennità, la severità,
la credibilità delle sue istituzioni, quindi un qualcosa che non aveva equivalenti nel mondo. Ricordatevi il testo di Perasto. Quando è che vedete uno Stato che è morente e c'è qualcuno che piange alla bandiera che viene ammainata? A Perasto l'hanno fatto nel 1797, nell'agosto del 1797, perché quella era una bandiera sacra che significava valori. Lo Stato aveva un valore straordinario, non come oggi che ci vergogniamo di avere questo Stato che si trova. Il punto forte è che sono stati costretti a riconoscere la identità, vuol dire la titolarità del diritto. Ecco perché oggi non dobbiamo dimostrare nulla, perché l'identità è un bene indisponibile, non negoziabile. Non si tratta, voi avete un nome e cognome, nessuno può cancellarvelo, e se ne disponete provvisoriamente. Faccio l'esempio: fino a qualche anno fa nel diritto di famiglia la moglie, quando si sposava, aggiungeva al proprio cognome quello del marito, ma viva Dio non lo cancellava mica, e se si separa o se quello viene a mancare riacquista il suo cognome esclusivo. L'identità è una cosa sacra, ce l'avete, ce l'abbiamo. L'indipendenza si conquista se c'è la consapevolezza che abbiamo una nostra identità, che esistiamo. Il concetto stesso di nazione si collega al nascere, perché nazione è il luogo nativo, è come la patria, è la terra dei padri, la fatherland, il luogo dove prima di te ci sono stati i tuoi avi. La patria, come diceva Guido Piovene, passando sul Piave, è il Veneto per me, non quella repubblica che non mi dice nulla e che si chiama Italia, alla quale pure appartengo e alla quale porto anche rispetto, ma della quale non vorrei più essere suddito. Quindi il concetto di identità, il concetto di appartenenza non è un qualcosa che è scritto nella legge, dovete sentirlo dentro di voi. Se lo sentite, se lo sentiamo dentro di noi, l'indipendenza è una cosa automatica. Queste istituzioni fallite si stanno già spaventando di quello che accade, sono terrorizzate. Allora, vedete, la nostra, come diceva Gianluca, non è una cosa improvvisata. Io ho portato con me, l'altra sera l'ho esibito anche in televisione, un tesserino che mi hanno dato il 30 ottobre 1995, 17 anni fa. 17 anni fa io sono andato a spese mie, perché questa cosa già mi interessava, magari pochi parlavano di indipendenza, ad assistere a uno dei referendum democratici più importanti al mondo, quello del Quebec rispetto al Canada, che non è ancora indipendente. Soirée referendaire, 30 ottobre 95, Comitato Nazionale del Sì, ovviamente, mi ha accreditato quelli del sì. Cioè, il 30 ottobre, 17 anni fa, ero ospite di quella straordinaria realtà che è il Canada, dove, perché lo cito questo fatto qua, dove sono avvenute due cose importanti. Si è dimostrato al mondo, ecco perché non dovete avere paura, dobbiamo essere orgogliosi, sereni, solidi, convinti, motivati, che si può in uno Stato avanzato economicamente, progredito, civile, si può discutere di indipendenza senza temere che succedano cose gravi. Qui c'erano due comitati, uno del sì e uno del no. Quella volta hanno perso per lo 0,5, 49,5%, ma il Quebec, sapete, anche quella è un'altra realtà diversa da quelle che vi ho accennato prima, ma comunque che dimostrano che i percorsi di indipendenza democraticamente, pacificamente, elettoralmente, come vogliamo noi, ripeto, non bruciando bandiere, sono una realtà fattibile, a portata di mano in questo contesto. Bisogna credere. L'altra cosa, per citare, poi lo vedrete prossimamente nel dossier che daremo anche a Ruffato, il diritto internazionale, vedete, a differenza del diritto interno, vive principalmente di valorizzazioni delle situazioni di fatto. Ecco, anche questo è un fatto importante, delle situazioni di fatto. Che cosa vuol dire le situazioni di fatto? Vuol dire che, per esempio, se noi di Indipendenza Veneta fossimo in Consiglio regionale oggi a comandare la regione, se io fossi il Presidente della regione, la farei subito una dichiarazione, una discussione, come forse faranno, e io sono convinto che la fanno, e una votazione
che quella non costa nulla, il referendum costa anche soldi, ma la votazione all'interno del Consiglio, organo democratico, eletto in modo democratico dalla gente, istituzionalmente conforme a tutto un percorso quindi di consenso. Farei votare una mozione appunto sulla indipendenza del Veneto. Se passa quello, come sono sicuro passa, è evidente che bisogna avere il coraggio del passo ulteriore, di azioni di fatto, ma sempre democratiche, pacifiche e elettorali. Sono quelle che terrorizzano lo Stato italiano, non l'idiozia, anche se rispetto dal punto di vista umano di quelli che fanno la polizia veneta, quelle cose. Io li rispetto anche, gli voglio bene, ma ragazzi non è quella la strada. Temono di più la fermezza delle nostre idee, la forza di un'azione politica come quella che abbiamo messo in atto, che 4 sciagurate sceneggiate con la divisa della milizia veneta. La milizia è la testa della gente, siamo noi la milizia, non sono altre combate, non servono a niente, e quella è una cosa, un'azione sbagliata, che ripeto, noi rispettiamo dal punto di vista umano, ma non possiamo condividere politicamente. E quindi abbiamo tutti gli strumenti per realizzare l'obiettivo dell'indipendenza. Ormai abbiamo squamato le istituzioni, sono terrorizzati. Vedi il fatto che stasera sia venuto qui il Presidente, a parte la cortesia perché siamo in casa sua, ma perché ha percepito da tutti i consiglieri, ha percepito dall'incontro con la gente che ci vuole qualcosa che ci porta fuori dal baratro italiano. L'Italia è fallita. Ripeto, noi non abbiamo, noi veneti, ricordatevi, del debito pubblico italiano di 2.000 miliardi di euro. Noi, se non ci fossimo noi veneti, sarebbe 2.500 miliardi di euro. Perché noi abbiamo un credito pubblico dall'Italia di 500 miliardi. Moltiplicate 20 miliardi all'anno per 25, fanno 500 miliardi di credito pubblico. Ma vi rendete conto cosa hanno rubato in 25 anni a questo nostro territorio e alla nostra gente? Hanno rubato la vita, hanno rubato il futuro, hanno rubato la progettualità, hanno fatto fuggire le aziende all'estero. Ci vogliono far morire cosa? Con la pensione pubblica? Io non voglio la pensione pubblica, voglio la libertà privata! Visto per lasciare a voi, quindi non temiamo assolutamente nulla, sosteneteci in questo passaggio, perché l'indipendenza innanzitutto è nella vostra e nella nostra testa, è nella nostra coscienza, è nella consapevolezza che avere un'identità forte e un progetto chiaro ci consente di andare dove vogliamo, ripeto, con le regole della democrazia, con le regole del consenso elettorale e con il metodo pacifico. Questi sono i binari dai quali non ci discostiamo. Un'ultima battuta per un signore che l'altro giorno, che prima mi ha detto una cosa che forse merita chiarimento. L'altra sera in televisione, anche se sono sofferente, ma non è che perdo il senso delle cose, secondo lui ho detto che per difendere questo mio convincimento sarei disposto, siccome sono convinto che sono nella legalità e nella democrazia nessuno mi può fermare, anche ad andare in prigione. In realtà non è che siamo dei martiri stupidi, questo è il punto. Era un modo per dire a chi vuol capire che noi siamo sicuri di quello che facciamo. Non siamo delle Alici nel Paese delle Meraviglie, come mi ha detto il mio amico Fioravanti, che saluto, che vedo qua, 2 anni fa, quando facciamogli un applauso al dottor Fioravanti, è un ascoltatore delle cose politiche, un bravissimo giornalista. Quando gli ho parlato di indipendenza nella sua televisione ha detto, con la simpatia e col garbo che gli è propria, l'intelligenza, ha detto: Alessio, mi pare che forse sei Alice nel Paese delle Meraviglie. E io mi ricordo che ho detto che ci diamo del lei in televisione, lei si ricrederà, e credo, sono convinto che al di là di Fabio Fioravanti, che è un giornalista e quindi ha una sua posizione da super partes, tutti l'hanno capito che non c'è più Alice nel Paese delle Meraviglie, tutti l'hanno capito che questo progetto portato avanti in modo democratico, in modo pacifico, con il consenso elettorale, è un progetto dirompente. Ripeto, Barroso l'ha detto anche oggi: se le norme europee non ci sono, si ricorre a quelle del diritto internazionale, si riferiva alla Scozia, si riferiva alla Catalogna, e noi faremo in modo che capisca che c'è anche il Veneto. Quindi questo è il passaggio. Io mi fermerei anche qua, magari dopo, se c'è qualche domanda, possiamo rispondere. Grazie dell'attenzione.